Lei è Elena? Io è Armando, mia nipote Non possono avere figli, sono stati lì tutti a due Adesso devi fare degli esami E poi se tutto va bene ci sono 8000 euro per te Io devo solo riconoscire la bambina, poi se la prendono loro Quanto ti do? 4000 E una femmina A me accorgio una mia amica, appena ho i soldi vado da lei E' bello cambiare, voglio morire per il zampa di leone che per il morso di gatto E il nome della bambina? Sole Non devo andare a latare io La colpa mia è stata fatta la cerebrina Mettetevi qui, così è stato più comodo Quando ero piccolo mio padre mi portava sempre le mie macchie A me non ho modo per farmi addormentare Ci manso io a voi Ma ne andiamo a prendere I tuoi soldi così puoi partire A me non ho modo per farmi addormentare Grazie.